Non fare, smettetela perché l'ho fatta in fastidio Eccolo, no mio Dio Ben ritornati di una nuova prova a non ridere, ho visto mangiare caccole Quindi si passa, no, che schifo Però rende felice il signorino, per cui Eh, se ti beccano però, già che fa schifo, almeno non farti vedere, no? Ma poi non lo fare, ma che schifo Non mi dire che lo fai anche tu Eh, però almeno tu sei più furbo perché controlli Che schifo Non c'è nulla No, non ficcare più in profondità Non lo fare, no Ma, ma, che schifo E il cervello Non c'è molto da ridere, è morto No Vabbè però Iniziamo un po' male, io però preferisco le cacche Se posso preferire, posso preferire Allora preferisco quando si caga addosso a qualcuno Mi fa più ridere Potevo preferire, ho preferito Vediamo questa Magari c'è ancora spazio per cagarsi addosso, eh Questo sta a cercare di prendere un pesce Magari crudo Se lo mangia, gli viene la cagare Vabbè questa è solo cattiva Questa era orribile Mi dissocio, è bruttissimo Vabbè Passiamo oltre Il peggior mago al mondo Si cagherà addosso Può essere, può essere, può essere, può essere Però ragazzi non dobbiamo essere chiusi ad altri tipi di divertimento Di spazzo È tipo ha tirato fuori un coniglio morto Non fa molto ridere, poverino Eh? Eh, bravo Ah, ti sei punto Che stupido Era meglio se si cagava addosso però, eh Vabbè, ma noi rimaniamo aperti ad altri tipi di spasso Eh, ha chiamato Gianfranca sul palco Gianfranca è una che se la spassa, eh Attenzione Scegli una carta, giovane donzella Ah, asso di cuore, eh, meraviglioso Eh, che bello, che bello Sta tardando un po' a prendere piede Ma adesso vedrete che si caga addosso qualcuno Non è la carta giusta Cagati addosso Risorgi all'ultima L'ultima possibilità Ma cagati addosso No, ha schiacciato con il No, che schiacciato Si caga addosso? No, è morta No, non fa ridere, poverino Eh, magari adesso è pesca la carta giusta Attenzione Asso di cuori Che ci fanno tutti In sala operatoria Vabbè Non faceva ridere Se si cagava Ah Attenzione Avere un figlio con Hulk Pensavo fosse una pancia gonfia Da Da gas intestinali Quindi poteva nascere una divertente scorreggia Ma Attenzione Forse no Eh Un bel bacio sul naso Non normale Vabbè Insomma Qualche è Dai, qualche è Qualche è Gas? Il bambino fa la scorreggia? No Ah, però è il figlio di Hulk Attenzione Perché potrebbe esserci un risvolto inquietante Guarda, caro Il bambino scalcia Eh, guarda Eh, guarda Oh, eh, guarda Che scalcia Oh Eh, si è arrabbiato il papà Vabbè Eh, guarda, guarda Il gas intestinale scalcia Hai visto? Che meraviglia Eh, beh, dai Non si arrabbia il bambino Eh, tranquillo Meno male Perché il figlio di Hulk È pericoloso, eh Lo ha appoccato Non fare Smettetela Perché lo fate in fastidio Eccolo No, mio Dio Sì, orribile però, eh Ma no Oggi Sono terribili, eh Muoiono tutti Mi riferisco a quando si cagano addosso Almeno non muore nessuno Un matrimonio Che bello Ah, che meraviglia Eh, chi lo prenderà No, questo è il fiori Cos'è una pia Eh, era bellina però Eh, divertente Vabbè Però senza che nessuno si caga addosso Non lo so Io aspettavo che qualcuno si cagasse addosso Forse è ora, eh Dai La torta fa a volte quell'effetto, eh Eh No, non si mangia quelle per dopo Bestia Eh, è arrivato qualcuno Chi è? Il festeggiato, forse Lui, lui ha fame È un porco È un lurido Quindi vorrà mangiare Non mi dì che c'è dentro la torta qualcuno Che la sta baso Però, eh No, non tagliare C'è gente Eccola Eccola Perfetto Poi Gianfranca Che razza di sorpresa Gianfranca Sempre lei Poi a nessuno Gli fregava niente Che moro Vabbè Ah, caccia di taglie Con cowboy Benny Ah, forse andrà a caccia della taglia Di quello che si cagava addosso Nel selvaggio West Quello lì Eh, 5.000 dollari Per scagaccia Scorreggia Joe È lui? Ah, è proprio lui E sembrerebbe lui C'è il famigerato neo Di scagaccia Joe Sparagli Magari controlla prima che lui No Hai preso un altro però Vabbè Eh, hai fatto scappare Scagaccia Joe Oltretutto E non è lui Però lo puoi Eh, fai il furbo Vai Ormai l'hai ammazzato No, potevi correggere lui Gli mettevi i capelli Vabbè Però, anche così Effettivamente funziona, eh Effettivamente Può essere un'idea Ma non è che era lo sheriff Non mi dire che era lo sheriff Ma porca Ma io non ci posso Ma brutto No Ma vabbè Si caga addosso? No E niente Proprio oggi C'è magra di scorregge oggi, eh Sembrerebbe che non è la nostra giornata, ragazzi Ma mai perdere la fiducia fino all'ultimo Forse si caga addosso Indiana Jones Eh, in mezzo a tutti questi idoli Incas e Maya Magari c'è anche un indolo Cagas Eh, che si Cagas Può essere E si è scagatato sul pilastro Non so se conta Però, eh Questi sputano le frecce No Eh, questo è un buon momento Per cagarsi addosso però, eh No Eh, niente È scappato Era nel Era nel tempio Del parco divertimento Ma è morta tutta la gente Ma potevano mettere le frecce finte, no? Vabbè Comunque non si è cagato addosso a nessuno Ancora La pozione dell'amore Oh Nella pozione dell'amore Sicuramente c'è qualche ingrediente strano Tipo il lattosio E qualcuno si caga addosso Dai Gianfranca magari, eh Che è interessata Vuole Gianfranca vuole toccare con mano la mercanzia È ingrifata Eh Si fa Si mette un po' in mostra Dai Cagati addosso Quella ha un caffè in mano Il caffè pure Fa un effetto a volte, no? Che stimola magari Che vi devo dire Sto sperando Non lo so È una cosa che fa ridere Eh Anche le caccole all'inizio, eh Però Preferivo Le scorreggie Quel genere là Eh Si mette lì Si fa vedere bella, eh Cosa lì ha spruzzato? Madonna Che era? Era terribile Ah Era il serial killer Mannaggia Figlio della brutta Balordo Eh Vedi, eh Ti caghi addosso Te ne uscivi dalla situazione Ma non l'hai fatto È stupido L'impiccagione di Cowboy Benny No Alla fine l'hanno preso Eh vabbè Eh Eh Beh almeno il cavallo Si cagherà addosso, no? Eh no Sembrerebbe oggi Hanno tutti Hanno mangiato il riso Che fa venire la stitichezza Ah quello Ammazzato il Il Lo sceriffo Ah si è cagatato sulla terra Però le sabbie mobili No No Eh mo Il cavallo pure Non è che è molto sveglio Però è rimasto lì Poverino Eh lui è rimasto lo stesso Vabbè Eh Il cavallo era proprio Poco Poco intelligente Eh Poco reattivo Dai Vabbè Eh Cos'è questa? La recita Scomparse Eh Ah qua Qua Ci si caga addosso Eh Per forza di cose Il pagliaccio Sicuramente Va sul palco Ah Pfff Pfff Ne Va bene Vediamolo Ah Questo È uno che ruba Non ho capito Cosa sta facendo? È un Sarà il solito assassino Può essere Che stai lucubrando un piano Per far fuori questo quale Lo sprestigiatore E vedi lui dice Ah è tardi Ma in verità Non è tardi E ancora il turno Della tipa dei coltelli Ah che lui la fa sparire Ha rovinato il trucco di magia Di quell'altro Eh Eh no però Oh mio dio Era lui la vittima? Ah Hai visto? È preciso però eh È bravo È bravo Però nessuno si è Ragazzi non so che dirvi La rana principessa Sposalizia Dai Le rane cagheranno No? Penso di sì Spero lo facciano tanto E senza preavviso Eh Eh Bella Mua Ale Ci si sposa subito così? Ma sì E ci si caga ad osso Il matrimonio Eh un po' No? Dai Ancora siete in tempo È tornata a rana Quindi ogni volta Vabbè Niente Oggi non si fa Quello lì Che ci piace a noi Vabbè ragazzi Accontentiamoci di quel che si è visto Non può andare sempre bene Per noi amanti delle scoregge Per oggi Lion out Stop Vabbè Vabbè